Situata a poche ore della vivace città del Messico, il Pueblo Magico di Tonatico si distingue come uno dei gioielli che lo Stato del Messico ha da offrire al mondo. Il cuore di Tonatico batte con il suo giardino centrale e i portali coloniali che ne hanno testimoniato la storia. All'interno di questa piazza alberata, la gente si riunisce intorno al suo piccolo chiosco per le celebrazioni locali, acquistare artigianato e gustare dolci tipici come la palanchetta. Enormi alberi verdi abbracciano il barco del sole, anche chiamato Saldo de Zumpantitlán. La sua cascata di oltre 50 metri di altezza, la Sib Line e i suoi ponti sospesi lo rendono un punto perfetto per l'avventura. Sito spirituale e architettonico, il santuario di Nuestra Signora de Tonatico accoglie i visitatori che salgono i gradini per raggiungere l'immagine della sua iconica vergine. La storia di questo simbolo religioso ha origine a Pueblo Viejo, dove si trovano i resti architettonici del primo tempio che ospita l'immagine di Nuestra Signora di Tonatico. Una visita a Tonatico richiede una sosta per rinfrescaresi. Per questo, il balneario municipal e le sue acque di origine naturale creano la cornice perfetta per godersi una giornata di divertimento e relax. L'esperienza nella natura continua al parco Nilze Bioaventuras. Circondato da foreste lussureggianti, questo parco offre attività come zip lining, escursioni e passeggiate a cavallo. Le strade di Tonatico emanano storie, mentre i suoi dintorni naturali la rendono perfetta per l'avventura. Un'esperienza unica nel cuore dello stato del Messico.